e ancora contiamo che possa arrivare. La Maddalena giacente svenuta, questa, che da mesi viene rimbalzata tra sovrintendenza e ministero, ministero e sovrintendenza, sovrintendenza e ministero, morale della favola, questa statua non è arrivata a Treviso. Al Museo di Santa Caterina di Treviso avrebbe dovuto brillare il capolavoro di Antonio Canova, la Maddalena giacente svenuta, richiesta già nell'ottobre del 2024 per far parte della mostra La Maddalena e la Croce, amore sublime. Tuttavia, al posto della celebre opera campeggia una provocatoria sagoma, evocativa delle scene del crimine, simbolo di un'assenza che si fa sentire. L'esposizione, in programma da sabato al 13 luglio, raccoglie oltre 100 opere che esplorano il legame profondo e universale tra Cristo e Maria Maddalena attraverso la lente di alcuni dei più grandi artisti della storia. Con speranza, il sindaco di Treviso Mario Conte apre l'esposizione con un appello per ottenere l'opera mancante. Spero che il ministro, piuttosto che il sovrintendente, si assumano la responsabilità di mettere quella firma che autorizza il trasferimento da Possagno a Treviso. Niente di straordinario, perché quella statua è una statua che è abituata a girare per le varie città, nei vari musei, e quindi c'è qualcosa di strano in questa non risposta. Da Giambellino a Guercino, dalla Maddalena di Schiavoni che riflette il Cristo negli occhi pieni di lacrime, ogni opera è un tassello di una narrazione che ha affascinato generazioni di artisti. Un percorso espositivo che si sviluppa in 12 sezioni, conducendo il pubblico alla scoperta dell'evoluzione iconografica di Maria Maddalena, una figura oscillante tra sensualità e purezza, tra errore e redenzione, che diventa simbolo universale di speranza e trasformazione. Tra dipinti, sculture e preziosi manufatti, la mostra va ben oltre il sacro, dove Maria Maddalena, protagonista assoluta, incarna emozioni senza tempo. Maria Maddalena è una protagonista facile in questo percorso, perché mette assieme, ci offre l'opportunità di parlare delle emozioni, dalla paura, allo sconforto, alla delusione, alla rabbia, all'odio, ma anche dall'altra parte la gioia, la speranza e l'amore. Sono quelle emozioni che dobbiamo imparare a governare ancora anche noi.